Vola, vola, vola! Vola, vola, vola! Guarda qua, la Svizzera! Oh, quanta vita mattutina! Gente che corre sul lungo lago! Movimento, vita, giovani! Allora qua! Oh, la madonna! Allora qua, che gioventusciata! Madonna che vita che c'è! Cazzo! Conviene, eh, mollare l'Italia e la Toscana per venire qua, eh! Ma scherzi! Conviene, eh! Dio, come tu ti diverti! Ma poi che bella gente! Allegra, soprattutto! Aperta! Eeeh, la madonna! Eeeh, la madonna quanta vita! Basta, oh! Smettetela di attraversare la strada! Basta! Siete troppi! Madonna mia, tanta gente! Guarda qua! Tutto aperto, tutto spalancato! Movimento di gente che c'è! Di milioni che girano di macchine di mattina! Guarda qua! Madonna mia! Dio buono! Guarda qua! Il servizio! Appena mi vedano, mi fanno passare subito a me! Hai visto? Perché vengo dalla Toscana! Ale! Guarda qua! Appena mi vede, eh! Amico! Vai! Ale! Hai visto? Come mi amano! Mi amano! Mi amano! Mi amano! Mi amano! Guarda qua! Guarda, eh! Quanto ci metti! Ah! Ecco Pantani! Guardate! Io se devo venire a fare le ferie e a durare fatica! Oh, lo stupido! Oh, lo stupido! Cretini ragazzi! Via! Qua! Una strada trafficatissima! Infatti vedi? 30 perché c'è troppa gente! Bisogna andare a 30 perché c'è troppa gente in questa strada! Sennò c'è un continuo via! Di pedoni! Vedi? Ti raccomando! Eh! Non più di 30! Altrimenti se tu vai a 31 tu diventi un criminale! Strade immense! Guarda qua! Questa, ragazzi! Una nazione da primo mondo, eh! Questa è Europa Evoluta! Eh! Scherzi! Guarda qua! Madonna! 2,9 m! Dio! Buono! Come arte! Certino, eh! Per il nulla! Si c'è il piano di gente! Bene! Mettici lo cestino! Guarda qua! Dio! Bonino! Quanta gente che c'è! Madonna! Che movimento! Dio! Piano, eh! Ah! Già va a 40! Mamma mia! Dio! Guarda qua che fighe! Che c'è la mattina! Dio! Che gnocchetto, eh! Guarda qua! Guarda qua! Che passe! Guarda qua! Guarda qua! Che gente! Chiattuno! Dov'hai? Vale! Siamo arrivati! Dai! Arrivederci! HoSD! HoSD! Grazie a tutti.